fare tutte le ore grigie in questa solitudine pensosa, mentre raduno ogni mia vecchia cosa a riempir le mie vecchie valigie. Sul fiammeggiante vespero nera s'accampa la locomotiva. Dietro qualche vetro, qualche viso bianco, qualche riso stanco, qualche gesto lesto, ma più ceneri i vagoni si succedono, i furgoni sul binario trapassanti strepitanti varcano, varcano, e il treno con palpite eguale guadagna, fiammando nel buio l'aperta campagna. Quando il bambino era bambino, camminava con le braccia ciondoloni e voleva che il ruscello fosse un fiume, il fiume un torrente e questa pozzanghera il mare. Non sono triste nel nord, non aspetto perdono da nessuno. So che non stai bene, che vivi come tutte le madri, povera e giusta, nella misura d'amore per i figli lontani. Oggi sono io che ti scrivo. Ora ti ringrazio, questo voglio, dell'ironia che hai messo sul mio labbro, mite. Da quando il pianto non fu più d'amore, vidi il tuo fulmine nelle mie lacrime, non te! Il tuo fulmine, non i tuoi sacri angeli, ma gli angeli senza cuore. Tu non vuoi canto, ma solo fedeltà. Tu pretendi il digiuno e io lo temo. Tu pretendi l'oblio e io non tremo che ti ricordi. Ecco perché la luce tua che è in me a te non mi conduce. A te amico, onde sì, onde a bucciare. E vuoi mangiare cerase, eh? E buoni, vedi con mia, che non ci dicevo niente a tuo padre. A quelle mani grandi, sicure e pazienti, che odoravano di saggezza, dure di benevolenza. E quando me le poggiavi sulla testa, si oscurava il cielo, tanto erano grandi. Sì, il mondo è il miglior posto per un mucchio di cose, come far buffonate. Fare all'amore, essere tristi e cantare dal mondo gli ali, avere ispirazioni, vagabondare. Ora che più forte sento stridere il freno, vi lascio davvero, amici. Addio. Di questo sono certo, io son giunto alla disperazione calma, senza sgomento. Scendo. Buon proseguimento.